Non va su atta come me Guarda la mia camera Non va su atta come me Ma no, non puoi bere sudore? E' che schifo! Tutti in gita a Gerenzano Un saluto! Ciao! E ti ha donato un fioro! Vai! Il massimo del romanticismo lì! Baccetto! No! Non è che ti siedi! Non puoi vedere lei! Ma non è che non puoi guardare lui! Devi fare una cosa di circostanza! Giacomo lo stiamo giocando, dai! Che sennò non andiamo più a casa! Avete pochi secondi! Andiamo a liberare, la gente passa! Dai, muoviti! Eh, però... Si vede che doveva mollarlo! Adesso riprendi... Adesso riprendi i figlioletti con la matrina! No! Non parlare e fai quel movimento che ti ho detto! Sono partito! La rossa, io l'ho spazzato via! Non è davanti! E ora mi viene! Andate! Aspetta! Vabbè, vai! Partite! Via! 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 Correte! Vai Giacomo! Corre! Correte! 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 Correte!